Paese stupefatto, il più bello del creato, dove siamo tutti artisti, niente preti né turisti. Ho calcata il tuo silenzio dell'oblio amato tempio, rispettiamo con dolcezza, solti sfiori e una carezza. Qui non entri in civiltà, business e bla bla bla, difendiamo un muso duro di bellezza all'alto muro. Ricominci l'uomo nuovo a lavarsi giù nel treia, scacci via dal chiaro alcova, civiltà del porco boia. Pier Giorgio Bruse Pier Giorgio Bruse